questo è il segreto che noi dobbiamo sapere, perché tu hai accettato Gesù, tu sei ritornato come era nel giardino di Eden quando l'uomo ha peccato. Attraverso Adamo e Eva noi abbiamo ricevuto il peccato, ma attraverso Cristo noi siamo stati liberati. Amen. E adesso noi abbiamo diritto, perché se tu non reclami il tuo diritto non l'avrà, ma chi sa che ha diritto di vivere come si deve, anche se sarà l'avversità, ma Dio ti darà il necessario per andare avanti. È importante questo. È quella che noi stiamo parlando da tutti i domenica, stiamo parlando del cielo, dove abbiamo iniziato. Ha parlato del tempo di Noè. Perché ci sono delle domande che noi dobbiamo fare nella nostra vita, che Gesù ha dato l'indicazione a ognuno di noi, che tanti non riescono a capire almeno le cose che accadrà nella fine del tempo, perché ormai dobbiamo sapere che il tempo della fine ci siamo già, e noi come figli di Dio dobbiamo sempre ricordarci che è importante di essere con Cristo, perché è Gesù Cristo che cambia la nostra vita, è Gesù Cristo che opera nella nostra vita, è Lui che opera. Allora andremo a leggere Luca 17 dal versetto 26. Luca 17 dal versetto 26. Allora, come è scritto, la Bibbia dice: come avvenne al tempo di Noè, così sarà nei giorni del figlio dell'uomo. Mangiavano, bevevano, si ammogliavano e si maritavano, fino al giorno in cui Noè entrò nell'arca e venne il diluvio e li fece perire tutti. Scendiamo ancora. Come avvenne anche al tempo di Lot, mangiavano, bevevano, compravano, vendevano, piantavano, costruivano. Ma nel giorno in cui Lot uscì da Sodoma, piove fuoco e zolfo dal cielo e li fece perire tutti. Amen. Amen. Noi vediamo che questa parola che Dio sta dando a noi è una parola di vita. Dio sta indicando a ognuno di noi di capire che cosa accadrà nel tempo della fine, perché noi non dobbiamo sapere che io vivrò per sempre. No, il tempo che Dio ha stabilito per la fine del tempo che sta arrivando, perché se voi vedete bene, dalla creazione a Abramo è passato 2000 anni. Da Abramo, che è Israele, finché Gesù è arrivato è passato, vuol dire che la storia di Israele 2000 anni. E da Israele, dal tempo di Gesù che è risolto e è andato fino adesso, se noi vediamo tutto questo tempo lì, sono anche 2000 anni. Vuol dire che il tempo che Dio aveva stabilito già, 2000 anni già sono passati. Si vedete bene, siamo a 2019. È il tempo che Dio aveva già stabilito per noi, come si dice nel settimo giorno, è già passato. Noi siamo già nel tempo del riposo. Non sappiamo quando ritornerà Cristo, ma la cosa più importante qual è? Che tu e io dobbiamo capire che dobbiamo prepararsi, ognuno di noi con la sua vita, come i discepoli sono avvicinati da Gesù per dire: ma Gesù, sappiamo che tu ritornerai, ma dacci l'indicazione, vogliamo sapere che cosa accadrà prima che tu ritorni. Ha detto: ma voi dovete sapere come era nel tempo di Noè, sarà anche nel tempo della fine. E come vi ho detto domenica scorsa, il tempo di Noè era un tempo difficile.
Era un tempo veramente, se voi potete vedere questa, era un tempo complicato. Un tempo dove l'nemico, i figli di Dio che si chiamano angeli, che hanno lasciato il loro trono, e io ho verificato il loro nome, loro sono sentinelle che Dio aveva mandato, perché sono gli angeli. Nel cielo sono diversità di angeli. Sono degli angeli che hanno il lavoro per vedere il mondo come sta funzionando e andare a scrivere la storia. Dio l'ha voluto per dare a loro questa compiti. E sono degli angeli che vengono anche in chiesa, che hanno questa compiti, come vi ho detto, quando tu vieni prima delle 10 c'è già un angelo che ti aspetta lì per bendirti. Quando tu sei qua, stiamo lodando, sono gli angeli che sono vicino a noi, perché la Bibbia dice che gli angeli sono che guardano le nostre vite, sono dietro di noi. Sono gli angeli per i figli di ogni, ma noi non lo vediamo, ma loro sono lì per la tua sicurezza. Loro sono lì per la tua protezione. Loro sono lì alla volontà del nostro Dio. Queste sono delle cose importanti, ma sono quegli angeli che hanno lasciato il trono e sono scesi secondo la loro propria volontà, perché l'angelo non è come noi. Lui almeno obbedisce, perché in cielo loro sono creati diversamente da noi. Un angelo è stato creato dal cielo, come dicono nella storia, che sono stato creato dall'aria e dal fuoco. Vuole che la loro modo di fare sono diversa. Così chiunque vive con Dio è nella presenza di Dio. Vuole che loro hanno conosciuto il trono di Dio. Noi, per conoscere Dio, come Dio si nasconde, noi non possiamo vederlo senza che Lui si manifesta. Ma loro hanno questa grazia di portare l'adorazione, di vedere Dio. Vuol dire che un angelo che vive in cielo, che pecca, è diverso da un uomo che pecca. L'angelo quando pecca è condannato, non c'è rimedio. Non si può pentirsi in cielo. Noi qua ci pentiamo perché c'è il sangue di Cristo, perché Dio è sceso, è morto, ma in cielo non c'è pentimento. E così questi angeli che hanno disobbedito a Dio sono scesi, hanno iniziato a convincere tante persone. Voi dovete sapere che gli angeli che sono scesi hanno corrotto l'umanità, hanno fatto tante cose abominevoli, perché loro conoscevano il segreto del cielo, loro sapevano come Dio ha lavorato il cielo, loro erano nella presenza di Dio quando Dio faceva le cose. Vuole che loro quando sono scesi hanno iniziato a creare una cosa che Dio non voleva, e entrare, permettere all'uomo di entrare ed entrare direttamente senza permesso di Dio nella sua presenza. Tante persone, come dice la Bibbia, che loro hanno imparato a tante persone nel tempo di Noè la stregoneria, la magia, l'incantazione. Vuole che loro erano lì e facevano almeno, hanno corrotto tutta l'umanità. E la stessa cosa che c'era lì, che vi ho detto in Genesi 6, che non andremo a toccare, voglio soltanto dirvi che Dio, vedendo tutta questa realtà, ha detto: ma guarda, io ho creato l'uomo, ho fatto tutto, ma i suoi pensieri ogni giorno va sempre verso il male. Vuol dire che il desiderio dell'uomo nel suo cuore andava sempre, ogni giorno, verso il male. Vuol dire che noi dobbiamo vedere oggi, se tu vedi bene questo tempo della fine che noi stiamo vivendo, noi vediamo che ci sono tante persone che sono corrotte. I pensieri dell'uomo non è più tranquillo. Tu sei lì, ma i tuoi pensieri stanno girando sempre. E i tuoi pensieri non è stabile. Le persone non cercano più Dio nella loro vita, come era nel tempo di Noè. Le persone erano lì e Noè ha fatto 120 anni di predicazione, parlava sempre alle persone, ma le persone non hanno potuto aprire il loro cuore per capire la volontà del nostro Dio.
E questa è almeno il dispiacere che Dio ha avuto vedendo la natura, le persone, le cose che lui ha fatto, e così l'uomo non ha risposto a tutta questa cosa lì. L'uomo non ha voluto più sapere nulla del suo creatore. La stessa cosa che era nel tempo di Noè. Le persone si litigavano, le persone lottavano, le persone facevano la loro propria volontà, e tutta questa realtà sono delle realtà molto importanti che noi, figli di Dio, dobbiamo sempre ricordarci. Le stesse cose che c'era lì, le stesse cose che c'è qua. Noè ha predicato, e noi in questo tempo della fine stiamo parlando di Gesù, stiamo attirando il vostro orecchio per dirvi: dovete cambiare la vostra vita. Perché? Perché il tempo che Dio ha stabilito sta per scadere. Vuol dire che se tu pensi che forse ci sarà ancora tempo, la Bibbia dice: le persone mangiavano, le persone si sposavano, le persone piantavano, le persone compravano le case, costruivano le cose, finché nelle altre versioni, vuol dire che le altre versioni dicono per sorpresa, la parola giusta, per sorpresa, Dio ha fatto cadere il suo giudizio. Vuol dire che in questo tempo dobbiamo sempre, ognuno di noi, prepariamoci bene, perché accadranno delle cose per sorpresa. Mentre che tu non ti aspettava, mentre per te le cose andavano bene, ma tu rimanevi sempre in questo peccato che tu godeva, tu eri lì, senza sapere, accade e questa finisce la vita e tu non sai dove tu potrai andare. E vi ricordo sempre, è un pericolo. Lo sai, noi siamo qua, noi mangiamo, vivi la tua vita, quando tu puoi uscire, hai la tua macchina, tu puoi fare tante altre cose. Ma io posso dirti, dopo la tua morte, tutta questa cosa non funzionerà. E se tu, prima di morire, non hai sistemato la tua vita, l'eternità per te sarà chiusa. Io mi sono sempre detto, ma perché le persone non riescono a capire questo? La vita finirà, c'è Gesù che ritornerà, ma se tu non sei pronto, se il tuo cuore non si penti di tutti i semi che tu hai, l'ingresso in cielo sarà chiuso. È questo che noi vediamo nella storia dei 10 vergini. C'era 10 folle e 10 saggi, e loro sono andati perché hanno sentito che lo sposo deve ritornare, e hanno iniziato a camminare finché a un momento della loro vita si sono stancati, devono riposarsi. Questo è lo stato della Chiesa oggi. La Chiesa sta per dormire, non soltanto una sola, tutte le chiese. Perché la Bibbia parla che questa erano 10 e 10 dormivano. Tutte le chiese erano lì, dormivano. Vuol dire che se tu non ti sveglia, se la parola di Dio non viene a avvertirti, tu dormirai e sarai sorpresa che Gesù è venuto e è già andato. Così tu e io dobbiamo prepararsi bene. L'eternità è un luogo glorioso. Io posso dirvi, le persone che sono andate lì, che raccontano la loro storia, ogni volta che io entro nell'internet e sento delle testimonianze che Dio fa, ho detto no, Dio è meraviglioso. In questo tempo della fine sta moltiplicando, sta mandando avvertimento, sta dicendo alle persone tante parole, ma tanti non riescono a sentire la voce di Dio. Ci sono come se le tue orecchie sono chiuse, il tuo cuore
non senti più le cose di Dio. E noi come figli di Dio dobbiamo ricordarci, perché Gesù ha detto come era nel tempo di Noè. Le persone non volevano sentire Noè. Quando Noè diceva delle cose, loro dicevano: lasciaci, abbiamo ancora tempo di vivere la nostra vita. E io posso dirvi, in questo tempo lì c'era tante futilità della vita, la distrazione era veramente che si viveva illusione della felicità. Loro vivevano almeno, dicevano: noi siamo felici, Dio ci ha creato, ci ha dato tutta questa cosa, mentre che c'era la stregoneria. E io posso dirvi, in questo tempo della fine, ho letto, ho riletto come tante persone senza sapere. Voi vedete che in questo tempo le persone avranno tendenza ad andare verso Israele. Le persone, almeno senza sapere, Dio mi ha portato di capire una cosa: le persone avranno tendenza ad andare verso Israele. Dovete fare attenta, perché Israele di oggi, Dio ha detto che Lui l'ha messo questo Israele da parte. Loro, Israele d'oggi non è più nella volontà di Dio, ma le persone avranno tendenza. E io ho visto tante persone che sono andate verso Israele, sono entrati nella Kabbalah. La Kabbalah è una realtà di Israele, che le persone pensano che Israele ha ancora la grazia di Dio. E ci sono certi predicatori che dicono: per un giudei non ha bisogno di accettare Gesù Cristo, perché loro conoscono già Gesù. Queste sono delle cose che non esistono nella Bibbia. Ognuno in questo tempo della grazia deve accettare Gesù Cristo. Che sia un giudeo, che sia un pagano, chi accetta Gesù Cristo è salvato. E loro, Dio l'ha chiuso le loro occhi, che non vedono la grazia di Dio. Vuol dire che loro per adesso non hanno Cristo nella loro vita. Chiunque avvicina verso di loro, loro usano, pensano essere giusti, ma stanno usando la magia che era nel tempo di Noè, perché nel tempo di Noè gli angeli che sono scesi hanno portato tante cose. E noi possiamo vedere che in questo tempo sono la massoneria che sta andando avanti. Ultimamente noi abbiamo visto questa. Hanno fatto la comunicazione che ci sono a Siracusa due posti dove le persone possono venire, perché hanno aperto la porta a tutti, che possono andare a visitare la massoneria. Una volta la cosa era nascosta, ma stiamo andando verso la fine. Come era nel tempo di Noè, sarà anche in questo tempo. Le persone mangiavano senza sapere. Forse voi non vedete questo, io vado a studiarlo e vi sto dicendo che la stregoneria ha cambiato nome, ha preso il nome della massoneria, dell'occulto, della magia o di quelle che leggono le carte. Sta andando avanti. E noi figli di Dio non stiamo facendo attento a questa. E quando Gesù ritornerà, troverà la fede dentro di te? Troverà la fede e la salvezza dentro di te? Noi siamo troppo, lo sai, loro nel tempo di Noè erano preoccupati a loro stessi. Vivevano la loro vita, facevano quello che loro volevano, ognuno aveva i suoi pensieri, e così Dio ha detto: ma guarda, questa persona, quando si alzano dall'inteso del loro cuore, all'inizio andava sempre verso il male. E la Bibbia dice che Dio si è pentito di aver creato l'uomo. Ma la Bibbia dice che Noè trova grazie. Amen. Tu troverai grazie. La tua vita troverà grazie davanti a Dio, perché Dio è un Dio reale. Lui ha pagato un prezzo per te. Amen. Se Gesù è morto, è per dirti che c'è possibilità per te di essere salvato in questa generazione. La generazione che stiamo vivendo è una generazione terribile, dove in nome di Gesù Cristo le persone non vogliono più il nome di Gesù. Tu puoi parlare di Dio, potranno accettare, ma se tu vai a toccare il nome che è al di sopra di ogni nome, il nome sul quale ogni ginocchio deve piegare, il nome di Gesù, le persone cercano a ritirarsi di te. Ma dobbiamo sapere che in questa generazione c'è anche la tua benedizione. Amen.
questa generazione c'è la tua benedizione. Perché Dio opererà con potenza. Vuol dire che dove c'è l'nemico sta operando, sappia che il nome di Gesù opera ancora di più. Dove il peccato sta abbondando, la grazia. Vuol dire che la potenza nel nome di Gesù sta superando ogni cosa. Se tu credi a Gesù Cristo, sappia che le cose cambieranno. Gesù Cristo è la soluzione della tua vita. Gesù Cristo è la benedizione della tua vita. Unica cosa che tu puoi fare è accettare, credere in Lui, andare avanti e credere a quello che Lui sta facendo, e tu vedrai che Lui cambierà la tua vita. Il mondo sta andando corrompendo. Ci sono delle cose che voi, sì, Dio poteva aprirvi gli occhi per vedere. Come mi ricordo di una persona che è morta e Dio ha preso il suo spirito, perché è morto dopo 3 giorni, credo è ritornato in vita, perché Dio in questo tempo sta facendo tante di queste. E lei è andato, e quando lei è andato, Dio l'ha portato dove? Nel luogo dei tormenti, luogo dove una persona che è morta senza Cristo o viveva nel peccato va. E chi ha incontrato? Tante persone non credono. Ha incontrato il Papa Paolo II e lei era stupito perché lei non conosceva le cose. Ha detto: oh, ma questo è il Papa, ma perché che cosa sta facendo nel luogo dei tormenti? Signore, ma che cosa? Perché era con Gesù. Allora, ma che cosa ha fatto? Ha detto: tu voglio sapere che cosa ha fatto. Sì, e Gesù ha fatto soltanto la sua mano così. E lei ha iniziato a vedere. Voi non sapete l'abominio che questi uomini fanno nel Vaticano. Le cose che non potete mai immaginare. E così Dio in cielo sta dicendo: ma guarda, la mia natura, gli uomini sono persi. Ha visto le abominazioni che facevano, ha detto: di questa persona non poteva mai meritare il mio regno. E io vi sto dicendo come era nel tempo di Noè. Se tu non vedi, ma io posso dirti, quella che era nel tempo di Noè si sta moltiplicando adesso. Noi figli di Dio dobbiamo perseverare. Amen. Tu devi pregare, la Chiesa non deve mancare, perché per andare avanti con Dio tu devi perseverare fino alla fine. Tu puoi dire: ah, io rimando a casa almeno qualche tempo. Lo sai, più tu sei indietro, come si fanno come si dice, questa carbone, più carbone sono insieme si brucia. Ma quando tu inizi a ritirarti, tu pensi sempre che Dio è con te, come Samsone. Pensavo che Dio era con lui, andava sempre avanti, finché ha dimenticato che l'unzione non c'era più. È accaduto una cosa che non poteva mai accadere. È importante amare Dio. Dio si ama quando noi siamo insieme. Se tu pensi che tu puoi andare avanti, vai. Ma io posso dirti, è insieme che Dio opera. Amen. È insieme che possiamo perseverare. Perché per arrivare a vincere come nel tempo di Noè, ci vuole un raggruppamento. Ci sono delle persone che pregano. Non posso tanto venire in chiesa e ritornare a casa tua. Vieni in chiesa, prega, quando tu ritorni a casa, prega. E vivi la vita di Cristo. Amen. Tu a casa tua, le persone devono vedere la vita di Cristo dentro di te. È importante questa. La vita di Cristo dentro di te. Se non c'è questa vita, noi ci perdiamo e non arriveremo mai a entrare. E io posso dirvi, c'è un luogo di gloria che ci aspetta. Amen. C'è un luogo dove la presenza di Dio è glorioso, ma c'è un luogo dove sarà tante sorprese. Gesù ha detto: non sono quelle che dicono Signore, Signore, che entreranno tutti nel mio regno, ma soltanto chi fa
la mia volontà. E io posso dirvi, nel tempo di Noè, voi potete vedere perché soltanto 8 sono entrato. Soltanto 8 sono entrato nell'arca e Dio aveva chiuso la porta. Nel tempo di Lot era anche difficile. Soltanto 4 sono usciti e Dio ha mandato il suo giudizio. È così la realtà. La realtà è importante che ognuno di noi dobbiamo riflettere. Perché erano soltanto pochi? Perché tanti fra noi siamo distratti. La distrazione sta attirando noi, la ribellione verso Dio si sta manifestando. Voi dovete sapere che meno che tu stai pregando, meno cattivi sarà, meno la tua vita sta ritornando indietro, meno le cose andranno avanti. Vuol dire che noi dobbiamo sapere che in questo tempo, più come era nel tempo di Noè, le persone non pensavano più, pensavano soltanto a loro stessi, alla loro vita, alle realità dei tempi che loro stanno vivendo. Io ho solo questa vita, ho soltanto questa vita e devo vivere la mia vita. Ma sappia che è importante di scegliere Cristo, di rimanere dentro la Chiesa, di andare avanti dentro, perché da solo non si riesce ad andare avanti, da solo si ritorna indietro, da solo non c'è rivelazione per il futuro, da solo c'è il rischio di perdersi. E noi, se noi abbiamo scelto Gesù, dobbiamo perseverare. Amen. Amen. Gesù Cristo è morto per te. Vuol dire che Satana, dobbiamo dire a lui, non abbiamo desiderio di andare a vivere con lui. E voglio concludere con questo. Ci sono tante persone. Una persona che è morto, Dio l'ha portato nel luogo dei tormenti e di là ha visto che c'era tante, è come se un corridoio grande dove c'era tante cristiani. Ma ha detto, ma guarda, ma sono tante cristiane qua. Sì, sono tante cristiane, perché? Perché tutti questi cristiani venivano in chiesa ma non seguivano Dio. E io voglio dirti, tante sorprese, ho detto, ma perché? Perché noi pensiamo avere Gesù. Lo sai, per sapere se Gesù è con te, vedi soltanto la tua vita. Quanto tempo tu passi davanti a Dio? Qual è la santità di Dio che tu puoi dimostrare? Che cosa le persone dicono di te? Sono delle cose molto importanti. Meglio essere giudicato e cambiare dalla persona che pensare essere giusto e perdere la mia anima. L'anima è una cosa importante che tu non devi mai perdere. È una cosa importante. Il corpo che noi abbiamo qua finirà, ma l'anima che non si vede, che c'è dentro di noi, vi ho detto, quella che tu hai, che si chiama anima, è come un angelo che c'è dentro di te, c'è la parte invisibile che c'è dentro di te. Questa parte ha la capacità di volare, di fare tante altre cose, ma finché il corpo ci sarà, non uscirà. Se questo corpo muore, allora è finito, l'anima esce e tu puoi vedere la gloria di Dio. Ma la gloria di Dio funziona soltanto se tu hai riconosciuto Gesù nella tua vita. Se tu hai abbandonato le cose del mondo, se tu hai scelto di camminare con Dio, allora la tua vita andrà di successo in successo, di benedizione in benedizione, perché la chiave della tua vita si chiama Gesù. Amen. Acclamiamo forte il nostro Gesù. Alleluia. Mettiamoci in piedi. Alleluia. Dio ci ha parlato.